Applausi a scena aperta per Simone Cristicchi al termine della sua performance ed emozioni forti, perché ha avuto la fortuna di presenziare in quel di Washington. Sulla mansarda c'era una cena di calciatori. Si ritrovano con la terrazza a piano strada, senza usare l'ascensore, 5 piani sotto, tutti morti. Restano schiacciati gli alpini sotto la doccia della caserma, le operaie della manifattura, i ventenni tornati in licenza. L'appuntamento era con la giovane morosa. In occasione del 50° anniversario del terremoto del Friuli, l'ambasciata italiana negli USA ha infatti ospitato lo spettacolo Orcolat 76 del noto artista per commemorare la tragedia e celebrare la rinascita del territorio. Racconta il dramma del terremoto, ma anche la grande speranza e la capacità nella ricostruzione, devo dire in modo assolutamente emozionante, molto coinvolgente, e riuscire a portare a Washington, nella capitale degli Stati Uniti, un paese che ha dato un grandissimo contributo durante la ricostruzione, è anche una forma di ringraziamento verso chi è stato vicino alla nostra terra, ha aiutato nella ricostruzione e ha dato nuove opportunità. La delegazione della regione Friuli Venezia Giulia, guidata dal presidente Fedriga, accompagnato dal suo portavoce Petiziol, dal sindaco di Gemona del Friuli Revelant e dagli assessori Bini, Zilli e Roberti, ha espresso profonda gratitudine agli USA per il ruolo decisivo avuto nella ricostruzione, promuovendo il modello Friuli come esempio internazionale di resilienza e sviluppo economico. È un orgoglio quello che la nostra terra e i cittadini della nostra terra sono riusciti a fare, per rimarcare che da un dramma sono nate nuove opportunità, è nata una comunità in grado di resistere e in grado di crescere.